Intanto buonasera. Buonasera, buonasera, sono Andrea Di Pre. E... e... che... mi... perché? No, non so, no, quello no. Anche se... Perché? Prego. E quando mai? La pizza mi piace, sì. Perché? Certo, certo. Grazie. Prego. Che cos'altro posso dire ancora? Non so, mettiamo qualcosa di disco. Io so che tu canti molto bene. Perché? Prego. Certo, certo. Certo. Hai scelto prima la birra, giusto? Questa che c'è la donna, una bella... una bella donna, giusto? Esatto, esatto, è questo. Però quello sempre meno ultimamente, purtroppo. Ti piace ballare? Mettiamo la discoteca, la musica e non è che balliamo. Ah, sì, sì, volentieri. Di reso. Good, fine, cool. Il cielo stellato sopra di me, la legge morale dentro di Pre.